Salvatore Sequenzia Germoglia in un hummus, si innesta L'iride della sorgente scorge Spesso caduca, ma sempre risorge L'unito cogito manifesta Un dì si scopre dentro un arbusto Oramai il passo è andante Sì, verso quel tratto che sia giusto Del nemico però è il curante Quel ramo ora breccia è robusto È natia linfa, foliame migrante